qui mettiamo in punciale alpha ora però dobbiamo diminuire un po' di valori chiamo possiamo anche mettere in più di un livello possiamo fare magari così mettiamo le luci possiamo andare anche sul sul rosso effetto star glow sempre alpha diminuiamo colori safari mettiamo lo shimmer mettiamo i dettagli passiamo un pochino ok poi si può giocare come si vuole sull'effetto diciamo moltiplica così non da fastidio bene ho fatto questo andiamo su posizione fotocamera andiamo a dargli un po' di movimento facciamo una rotazione ok andiamo a livello a zero accendiamo le tre sveglie ci portiamo alla fine della transizione portiamo tutto a zero o magari no di qua leggermente così senza uscire fuori troppo potrei anche allargare di più su lo sfondo vediamo lo facciamo scalarlo un po' così non esce vediamo lo zoom attiviamo attiviamo tasto destro su zoom ripristina ok